1 1 2 2 3 4 3 6 7 2 5 6 Non c'è un bambino, non c'è un bambino, non c'è un bambino. Non c'è un bambino, non c'è un bambino, non c'è un bambino. Non c'è un bambino, non c'è un bambino. Non c'è un bambino, non c'è un bambino. Non c'è un bambino. Non c'è un bambino. Non c'è un bambino.